domenica 14 agosto. Ariete, in coppia tendete ad imporvi sul partner, confidando nella sua condiscendenza e nell'amore che prova per voi, segretucci da non rivelare. In programma tutte le attività previste dal villaggio turistico, a cominciare ovviamente da quelle sportive. Toro, trionfo del sentimento, un pizzico di gelosia sopravvive ma non disturba, ma fa parte dell'amore e vi segnala che il partner a voi ci tiene davvero. Confidenze romantiche dall'amico del cuore, anche se siete lontani, non perdete mai i contatti. Gemelli, complicazioni nelle questioni di cuore, se tenete il piede in due scarpe oggi siete nei guai, qualcuno vede e provvede a spifferare in giro. L'uomo è artefice del proprio destino, sentenzia il motto, perciò cercate di non complicarvi la vita. Cancro, un briciolo di malumore può disturbarvi con la luna in opposizione, in amore è meglio non tentare strade insolite e strategie non sperimentate. Ipersensibili con gli amici che ricoprite di attenzioni, pretendendone altrettanti in cambio. Leone, un po' di confusione tra progetti e utopie vi complica la giornata, le antenne oggi fanno cilecca, fidatevi esclusivamente del buon senso. Sereno e senza rivalità il lavoro di squadra, dove ciascuno fa la propria parte per un progetto comune. Vergine, coccolati dalla luna sulla stessa lunghezza d'onda, vi godete una giornata piacevole da dedicare a sgambate in montagna o tra i mercatini. Piccoli dubbi sul partner che è sempre al cellulare, il tarlo della gelosia si fa strada nel vostro cuore. Bilancia, nessun problema reale, qualcuno immaginario. Se lasciate campo libero al nervosismo c'è il rischio che finiate con il combinare qualche pasticcio. In famiglia prima lottate per difendere i vostri spazi, poi pentiti vi adeguate alle esigenze degli altri. Scorpione, umore sereno e giornata libera perfetta per prendervi il vostro tempo tra letture più o meno impegnative, mostre d'arte, creatività e bricolage. Passeggiare tra le bancarelle dell'antiquariato è un piacere che non vi negate mai la domenica. Sagittario, confusione emotiva, in testa e nel cuore grandi fantasie e bellissimi sogni che inevitabilmente si scontrano con una realtà ben diversa. Immersa nel caos anche la casa, tra valigie da fare o da disfare, indumenti e souvenir da sistemare. Capricorno, buon umore garantito dalla luna nel segno, l'ideale per fare ciò che vi piace, dal giro dei musei ai mercatini, la rosa delle possibilità è infinita. In viaggio un amico confusionario mette alla prova la vostra pazienza, ma agli amici si perdona tutto. Acquario, non rattristatevi se ciò che desiderate è troppo in alto e va ben oltre la vostra portata, abbassate il tiro e centrerete un altro bersaglio. Bellissimo sognare insieme, ma chi vi sta accanto potrebbe avere bisogno di maggiori certezze e di stabilità. E per finire i pesci, quotidianità un po' deludente per la coppia, sembrate puntare a obiettivi e traguardi diversi. Sentendovi emotivamente lontani ed estranei, con l'opposizione Venere-Nettuno diventa difficile focalizzare desideri e bisogni all'interno della relazione.